Prima leggo le poesie, poi magari facciamo un discorsetto sul fatto che infatti io sono rimasta molto sorpresa quando Claudio mi ha detto sono solo tre le persone che hanno scritto una poesia in tabarchino. Allora la mia prima che leggo Un modo di notte Chissà su dorme quando lei imbarligò dai raggi lunghi di Fanò Un modo di notte Chissà su sassone un modo di notte quando la attraversò da cima a Gianca decide nove E quando il vento che fa un ghilighilli e a sua pelle alle tempestò dai timidi riflessi delle stelle E dai mille fantastici blu Chissà su rie Un modo di notte Mi pote sentìa Un modo che rie Strufugiao In tutto mantello nagro De una notte senza lunga Traduco in italiano Il mare di notte Chissà se dorme Quando è stordito dai lunghi raggi del faro Il mare di notte Chissà se sogna il mare di notte Quando è attraversato dalla schiuma bianca delle scie e delle navi E quando il vento gli fa il solletico E la sua pelle è tempestata dai timidi riflessi delle stelle E dai mille fantastici blu Chissà se ride il mare di notte Mi sembra di sentirlo Il mare che ride Avvolto nel nero mantello Di una notte senza luna Grazie a tutti Grazie a tutti